Io mi chiamo Alessandro Punzi, sono uno dei soci dell'Enoteca La Loggia qui in Orvieto. La struttura nasce nel 1987 e si sviluppa nel corso di questi decenni e si struttura sostanzialmente per fare un lavoro di commercio internazionale, oltre ovviamente ad avere una enoteca nel centro storico con quindi un'attività volta al dettaglio. Ma la collaborazione è nata come era ovvio che nascesse, nel senso che quando ci siamo cominciati a muovere sul mercato, parliamo tra la fine degli anni 80 e gli inizi degli anni 90, quindi un mondo molto diverso da quello che conosciamo oggi, era normale cercare di contattare le aziende più importanti, insomma, quindi Banfi allora era ed oggi ancora è uno dei nomi più significativi di quell'area, di quella denominazione, e anche uno dei nomi più prestigiosi, quindi era normale che noi si cercasse di instaurare un rapporto commerciale. Lo abbiamo visto cambiare come è cambiato il mondo che ci circonda, alla fine degli anni 80, inizi anni 90 era un altro mondo, c'erano alcune decine di produttori, oggi ce ne sono credo circa 250 se non erro, e un mondo che è cambiato sotto tutti i punti di vista, insomma è cambiato dal punto di vista delle dimensioni produttive, è cambiata la comunicazione, è cambiato il modo di lavorare. Certamente rimane uno dei brand più importanti che abbiamo nel nostro paese, e un brand di successo con cui noi abbiamo sempre lavorato molto. Oggi, ripeto, il mondo è completamente diverso, quindi anche i rapporti con le aziende sono un po' cambiati, c'è stato un cambio generazionale, ci sono state delle scelte anche così commerciali e distributive da parte di molte aziende che hanno cambiato un po' le coordinate, però rimane, ripeto, una delle denominazioni più importanti. Noi peraltro abbiamo la fortuna di avere Montalcino qua a poco più di un'ora di macchina, quindi è una zona dove possiamo arrivare con una certa facilità. Il futuro in un mondo che cambia così velocemente non è semplicissimo da prevedere. Mi incuriosiscono forse due aspetti di questo brand complessivamente considerato: se si arriverà mai a una divisione e ufficializzazione di zone e sottozone, e in questo momento non sappiamo dire nemmeno se questo potrebbe essere un vantaggio o meno, però è una cosa che mi rende curioso, così come mi incuriosisce un po' lo sviluppo che potrebbe avere il rosso di Montalcino, perché mi sembra che molte aziende stiano adesso dedicando più attenzione. Certamente, se ripenso alla fine degli anni 80 e mi misuro oggi con la realtà produttiva anche di quell'area, i miglioramenti qualitativi sono stati straordinari, così come in tutte le regioni d'Italia.